Ho preso questo succhetto per bere a scuola Contrato ha un sacco di vitamine Un packaging Perfetto Quando scade Non scade Dall'ultimo clip sono passati Tre giorni Non fu a bere il succhetto Questa registrazione sta fatta Anche questa tre giorni dopo L'altra Allora Sa di freddo Niente quando una cosa sa di freddo Capito? Poi quel gusto di limone Con un po' di potenzia Le statistiche di attacco Un po' ce l'ha La parola E' l'arancia Che ti fa venire col senso di atrofizzamento alla testa E intanto qua Tra la registrazione C'è stata L'apocalisse Perché adesso sono tornato qua L'ha fermato il polmino Tutto caduto per terra Il sapore era tipo Capito? Capito? C'è stato un po' di potenzia E' l'ha fermato il polmino C'è stato un po' di potenzia E' l'ha fermato il polmino C'è stato un po' di potenzia